Riprende spedita la marcia in campionato per le ragazze di Acqua Centropose Bardolino, che si impongono con un rotondo 4-0 sul Tavagnacco e rosicchiano 2 punti alla capolista Torres, fermata sul pareggio dal Milan. Ora le sarde mantengono 3 punti di vantaggio sulle gialloblu, che devono però recuperare la gara con la Reggiana. Al Belvedere di Calmasino le veronesi sbloccano il risultato al 28esimo grazie a Giorgia Motta, che dalla destra fa partire un cross che si trasforma in una conclusione imprendibile per Buiatti. Prima del riposo le gialloblu legittimano il vantaggio andando vicine al raddoppio con Gabbiadini che spara alto e Panico che impegna Buiatti in angolo. Bardolino determinato a chiudere la gara nella ripresa e dopo un diagonale di Gabbiadini terminato fuori di un soffio, le veronesi pervengono al raddoppio. Al 17esimo Boni con una finta si libera di Turra e serve Patrizia Panico in profondità. Il bomber gialloblu si libera in aria e insacca il pallone del 2-0. Terzo gol della banda di Longega al 35esimo su cross di Valentina Boni. Bissoli, nel tentativo di anticipare le attaccanti scaligere, mette la sfera nella propria porta. In pieno recupero la neoentrata Girelli, con una bordata dal limite, costringe Bissoli al salvataggio sulla linea con un braccio. Calcio di rigore trasformato dalla stessa giovane centrocampista veronese. Dopo le fatiche di Champion si è rivisto un Bardolino concentrato sul campionato. Sabato prossimo in Sardegna va in scena la partitissima tra Torres e Bardolino Verona.